Devo... Io devo salvarli! No! Magari stavolta imparerai. Unire! Unire! Oh, no! Ti sbagli. Ti ho visto salvare delle persone. Ti ho visto quasi morire per proteggerle. Forse eri un Viltrumita quando sei arrivato sulla Terra, ma sei cambiato. Eri felice qui! È vero, sono stato felice. Per un po'. Ma la mia lealtà è per Viltrum, non per questa patetica sottospecie di civiltà inutile. Eri felice.